Salve a tutti e benvenuti in un nuovo video. Io sono Efrem e questo è Garage 19. Oggi andremo insieme a rimuovere i semiassi a una Fiat Uno per sostituire le crociere. Praticamente quest'auto ha il cambio rotto, fa un rumore pazzesco, sicuramente qualche ingranaggio, qualche cuscinetto all'interno è andato. Vedrete che rimuovendo il semiasse o comunque scaricando l'olio, questo è pieno di limature metalliche. Infatti in un prossimo video andrò a sostituire l'intero cambio, ma così come ho fatto anche altri lavoretti, ad esempio ho sostituito la scatola dello sterzo con, è chiaro, le testine dei tiranti, ovviamente i supporti motore e cambio e così via. Quindi mi raccomando, like, iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perdere l'uscita di altri nuovi video. Iniziamo con il semiasse lato sinistro. Sono presenti qui due fascette da svitare. È chiaro, su questo tipo di cambio l'olio è nel giunto stesso, quindi all'interno della cuffia. E allora prima bisognerebbe svuotare l'olio e successivamente rimuovere la cuffia. O comunque nel rimuovere la cuffia mettiamo un recipiente al di sotto. Tra parentesi, come vi avevo già accennato, questo cambio ha un problema all'interno. Se si nota, l'olio è pieno di limatura metallica. E allora una volta liberata la cuffia già si intravede la crociera all'interno da sostituire. Ci spostiamo sul lato ruota, iniziamo a rimuovere i due bulloni che tengono agganciato il fusello all'ammortizzatore. Sono due bulloni con testa 15 e i dadi che li bloccano invece sono da 17. Continuando passiamo al dado del mozzo. Con un cacciavite allarghiamo dove c'è l'intaglio per non farlo svitare e volendo ci segniamo con un pennarello l'esatta posizione che ci servirà quando riavviteremo, ma comunque alla fine utilizzeremo una chiave dinamometrica. E così bussolotto da 30 mm e svitiamo il dado stesso. Per il momento lo lasciamo giusto puntato e non lo rimuoviamo completamente perché prima voglio rimuovere anche la pinza. Non è obbligatorio farlo, è giusto per lavorare un po' in comodità, tanto ci sono due bulloni nella parte posteriore da svitare. Ripeto, non è un'operazione obbligatoria, infatti successivamente vedrete che per l'altra ruota, la ruota destra, non ho rimosso la pinza. Ultimo dado da svitare con una chiave da 17 è quello che tiene la testina del tirante dello sterzo. La svitiamo e per rimuoverla utilizziamo un apposito estrattore. Qui vedete che si è liberata facilmente perché l'ho appena montata nuova, dato che ho sostituito la scatola dello sterzo, ma tra parentesi uscirà un video dedicato. Ad ogni modo siamo pronti a rimuovere il semiasse, quindi svitiamo completamente il dado del mozzetto e ci ricordiamo che lì è presente una rondella di spessoramento.
Ecco qua, questo è il nostro semiasse e lì in punta vediamo la crociera da sostituire. E di nuovo, ripeto, lì si intravedono della limatura metallica, dei pezzi metallici provenienti da qualche cuscinetto o ingranaggio all'interno del cambio rotto. Ad ogni modo, finito il lato sinistro ci spostiamo sul lato destro. L'operazione dalla parte della ruota non ve la faccio vedere, è praticamente identica. Lato invece cambio abbiamo una sola fascetta da rimuovere e quindi possiamo procedere a staccarla. Sul cambio invece ci sono tre bulloni da 10 da svitare. Questi sostanzialmente tengono una flangia metallica che a sua volta tiene agganciata la cuffia. Una volta tolti i tre bulloni, facciamo un po' di leva per spostare la flangia verso l'esterno e allora possiamo rimuovere il nostro semiasse. Spostandoci sul banco, qui vediamo i due semiassi, le due crociere e ovviamente le crociere nuove. Stiamo attenti perché hanno un verso di montaggio, ovvero da un lato abbiamo una parte conica, questa qui, dall'altro lato invece è completamente piatta. Questa parte piatta è dal lato esterno, ovvero da dove si rimuove, perché va a creare lo spazio per poter mettere il sigger di tenuta che vedremo a breve. Quindi questo lato piatto va dall'esterno, questo lato conico va inserito per primo. E allora con una chiave per sigger rimuoviamo appunto il nostro sigger di tenuta e possiamo sfilare la crociera. Controlliamo ovviamente che quella nuova sia identica a quella vecchia, sia come misure, sia come numero di denti, e possiamo procedere ad inserirla. Ricordo prima il lato conico verso l'interno e lato esterno abbiamo il lato piatto su cui si appoggia il sigger di tenuta. Identica operazione per l'altro semiasse, quindi l'altra crociera. Procediamo a rimuoverla e inserire quella nuova. Ed ecco che possiamo rimontare i nostri semiassi sull'auto. Iniziamo da quello destro, bloccandolo al cambio, avvitando i tre bulloni che tengono la flangia ancorata. Non l'ho fatto vedere, ma comunque si è intravista la fascetta che tiene bloccata la cuffia, l'ho messa più comodamente direttamente sul banco.
E allora, una volta inserito il giunto nel mozzo, riagganciamo l'ammortizzatore al fusello, successivamente la testina del tirante dello sterzo e infine il dado sul mozzo. In particolare andiamo a sostituirlo, sia questo che poi vedrete anche quello dall'altro lato, e inseriamo la rondella di spessoramento, avvitiamo il dado e infine ci ricordiamo di bloccarlo andando a punzonare dove c'è l'intaglio, in modo che si blocchi e per sicurezza non si sviti. Ci possiamo spostare così sull'altro lato sinistro. Anche qui blocchiamo l'ammortizzatore al fusello e successivamente la testina del tirante dello sterzo. Proseguiamo anche con la pinza e ripeto, questa non era necessario rimuoverla, ma io l'ho fatto giusto per comodità. Avvitiamo le due fascette nuove metalliche che tengono la cuffia e per concludere possiamo avvitare il dado sul mozzo, anche questo ovviamente nuovo, ricordandoci, è chiaro, di inserire prima la rondella di spessoramento. Una volta avvitato il dado, punzoniamo lì dove c'è quell'intaglio e abbiamo concluso. Bene, anche questo video finisce qui come sempre. Like se ti è piaciuto, iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perdere l'uscita di altri nuovi video. Ti invito come sempre a leggere qui sotto la descrizione per trovare altre informazioni utili, così come ti ringrazio se effettuerai un acquisto di un qualsiasi prodotto presente su Amazon tramite un link di affiliazione che trovi qui sotto, perché verrà riconosciuta una piccolissima percentuale sull'acquisto e aiuterai perciò a far crescere il canale supportandolo. Ti ricordo inoltre che sono presente anche su Instagram e TikTok, passa a dare un'occhiata, trovi sempre qui sotto i link ai profili. Grazie e alla prossima!